Gara 2 di semifinale, grado d'eccellenza 2017, siamo al plebiscito di Padova, Petrarca, Padova, FMCZ, Rugby, Rovigo, Delta. Andiamo a vedere fra qualche istante anche le formazioni. Nel frattempo entrano in campo i bersaglieri, capitανati da Edo Ruffolo. Sente il boato della tifoseria rosso-blu che sta alzando il bandierone in questo momento. Mucignat. Reverse pass per Afualo, grande offload per Sua che tenta di scappare con Forti in avanti. Che azione del Petrarca, vanificata un placcaggio di Edoardo Lubian a pochissimo dalla linea di meta, però il pallone è ancora uscito. Il destro di Meliti Ippolito abbia una buona gittata. Parte Stefan Bassona, semina Fadalti, attacca Stefan Bassona. Pallone vivo. Alberto Chilone, ancora Mucignat, utilizzato moltissimo nel ball carrier. Fermi là. Alberto Chillone muove per PJ Parker, finta Lucio Rodriguez, muove su se stesso, alimentare un gioco un po' confuso, ma Rovigo cerca in qualche maniera di tenere l'ovale. Punta Alberto Chillone, scarica su PJ Parker, l'offload per Lucio Rodriguez, cambia l'angolo Lucio Rodriguez, attacca la linea, vediamo Denis Majstorovic, vediamo se Metto tenute alto, TMO un'altra volta. Sentiamo il giudice in linea cosa dice. Mi sembra detto permessi, quindi non credo che... Meta Rovigo al 20° del primo tempo. Stefan Bassona alla conversione e la mette dentro in fila l'H, il folletto di Ceres. 7-0 Rovigo sul Petrarca quando siamo alla... Non contesta Petrarca. Edo Ruffolo avanza. Buono lo scambio con PJ Parker. Side step di De Marchi. Gliel'aveva detto sei a terra, che ha visto i bianconeri prevalere sui rossoblù, sui giovani rossoblù. Stefan Basson la mette sulle bandierine, 10-0 Rovigo alla 30 di semifinale 2. C'è ancora Alberto Chillone, dominante la mischia del Rovigo. Altro calcio di punizione, eccoci, ancora così, e ovviamente ancora i protagonisti sono quelli, non è che dobbiamo trovarli o cercarli. Il numero 3 ha iniziato la rischia, prende un giallo. Il numero 2 è arrivato da dietro, ha colpito, prende il rosso. È uscito clamorosamente. Giallo a lui. E finisce qui. Non contesta Rovigo. Formato il raggruppato penetrante del Petrarca Padova. Buon avanzamento il pack di casa, pallone su Delfino, prova lui ad andare oltre linea di meta, manca pochissimo al team di Cavinato. Chicco Conforti abbassa la testa, prova la meta e c'è toccato. Bravissimi. Parte Nicola, sembra addirittura out. Ancora Sua, attacca vicino al punto di incontro, se ne va il samoano, ottime mani per Simone Rossi, grande continuità del Petrarca con Delfino. E qui Rovigo comunque si deve svegliare, perché è entrato un po' troppo leggero. Lucio Rodriguez, piede lontano a ricacciarli, gara di velocità con Torres che non ce la fa forse, e Afualo Arriva Lubian che ha fatto una diagonale contro il rugby. Rovigo in realtà non è regolamentare, per cui nulla da fare. Gioca veloce con Nostran, offload per Benettina, Micheletto sull'out di destra, un Petrarca arrembante in questi primi minuti del secondo tempo. Rovigo che deve ritornare assolutamente a fare linea. Rovigo su talloni, ma vedi Petrarca non aveva occupato bene il campo, poi questo giocatore che ti manca alla fine, vedi sulle distribuzioni, quando il gioco è rotto fai fatica ad avere il campo sempre ben occupato. Ancora bene con Irvin, prova la continuità, in realtà non riesce, intercetto di Lucio Rodriguez. Lucio Rodriguez muove le gambe, se ne va sull'out di destra, una prateria per il tucumano, prova con forte rincorrere, non ce la fa, meta della FMCZ Rugby Rovigo Delta di Lucio Rodriguez. Che galoppata! Dare altri 2 punti a Rovigo. Nulla da fare Del marcatore. Problemi nel lancio, Shaq Momberg all'impatto, Meta Rovigo.
continuare il match, io comunque lo cambierei. Stefan Basson la mette. Canne da tartufi. Rovigo tiene con Variona, allarga con De Marchi, scivola. De Marchi mette il pallone a disposizione. Loro cerca ritmo, la squadra rosso-blu. Mantelli per Ortiz, c'è un sostegno al largo, Ortiz va lui, non riesce ad alimentare la corsa di Biffi al largo. Ci provano i ragazzi di Rovigo, c'è uno in avanti però c'è vantaggio e Fadalti se ne va e questo non lo prende più nessuno. No, Fadalti in mezzo ai pali, leggerezza del Rovigo punita dalla meta di Fadalti al 70esimo, che trasforma immediatamente. Poi per carità 22-12, però è anche figlio di quello che è successo, lui è figlio di gara 1 in gara 1 Rovigo è stato strepitoso, ha veramente segnato il solco che ha consentito poi di venire qua con una strategia. Prende la rincorsa Basson centrale, potenza e direzione E avanti. è scoccato l'80esimo qui al plebiscito. Rovigo in finale contro Calvisano sabato 27 maggio al Pata Stadium. Il drop di Basson e dice noi andiamo in finale. E finisce così. La FMCZ Rugby Rovigo Delta va in finale, quarta finale consecutiva, Calvisano-Rovigo. Lo dicevamo prima, la saga continua. 27 maggio, ore 18. Un grande applauso anche al Petrarca per quello che ha dato oggi, per quello che ha dimostrato nel corso del campionato.